Pace e bene a voi presenti, a quanti sono in collegamento televisivo con il santuario di San Leopoldo a Padova. Iniziamo la Santa Messa con il canto Alto e glorioso il Dio, il numero 184. Alto e glorioso il Dio, illumina il cor mio, dammi una fede retta, speranza certa e carità, dammi umiltà profonda e scienza che non confonda, nella tua conoscenza sarà la mia sapienza. Signore Gesù Cristo, devoti ti adoriamo in tutte le tue chiese sparse per tutto il mondo. Santissimo Signore, a te ogni lode e onore, perché hai redento il mondo con la tua santa croce. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Il Dio della pace sia con tutti voi. Anche oggi la Chiesa ci presenta la figura di un santo francescano. Ricordiamo oggi San Bernardino da Siena, santo predicatore, divulgatore del santo nome di Gesù. Diventa però significativo posto oggi dopo San Crispino da Viterbo. Ieri abbiamo celebrato la santità dell'umiltà della questua, oggi celebriamo la santità di un predicatore. Ambedue hanno risposto alla chiamata del Signore, ognuno nel loro compito ha portato a compimento la volontà di Dio. Vogliamo anche noi allora oggi, all'inizio di questa celebrazione, chiedere al Signore di poter corrispondere pienamente alla nostra vocazione, a quello che il Signore chiede per noi, non nasconderci dietro false stanchezze e chiedere la sua misericordia. Signore, che è sceso alla destra del Padre, ci fai dono del tuo Spirito, Kyrie eleison. Cristo, che sostieni ogni cosa con la potenza della tua parola, Christe eleison. Signore, che hai vinto la morte e regni nei secoli, Kyrie eleison. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Preghiamo. O Padre, che hai donato al tuo presbitero San Bernardino da Siena un singolare amore per il nome di Gesù, imprimi anche nei nostri cuori, con il fuoco dello Spirito, questo sigillo della tua carità. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Dagli Atti degli Apostoli. In quei giorni giunsero a Listra da Antiochia e da Iconio alcuni giudei, i quali persuasero la folla. Essi lapidarono Paolo e lo trascinarono fuori della città, credendolo morto. Allora gli si fecero attorno i discepoli ed egli si alzò ed entrò in città. Il giorno dopo partì con Barnaba alla volta di Derbe. Dopo aver annunciato il Vangelo a quella città e aver fatto un numero considerevole di discepoli, ritornarono a Listra, Iconio e Antiochia, confermando i discepoli ed esortandoli a restare saldi nella fede, perché, dicevano,
dobbiamo entrare nel regno di Dio attraverso molte tribolazioni. Designarono quindi per loro in ogni chiesa alcuni anziani e dopo aver pregato e digiunato li affidarono al Signore, nel quale avevano creduto. Attraversata poi la Pisidia, raggiunsero la Panfilia e dopo aver proclamato la parola a Perge, scesero ad Attaglia. Di qui fecero vela per Antiochia, là dove erano stati affidati alla grazia di Dio per l'opera che avevano compiuto. Appena arrivati riunirono la Chiesa e riferirono tutto quello che Dio aveva fatto per mezzo loro e come avesse aperto ai pagani la porta della fede. E si fermarono per non poco tempo insieme ai discepoli. Parola di Dio. I tuoi amici, Signore, proclamino la gloria del tuo regno. I tuoi amici, Signore, proclamino la gloria del tuo regno. Ti lodino, Signore, tutte le tue opere e ti benedicano i tuoi fedeli. Dicano la gloria del tuo regno e parlino della tua potenza. Per far conoscere agli uomini le tue imprese e la splendida gloria del tuo regno. Il tuo regno è un regno eterno, il tuo dominio si estende per tutte le generazioni. Canti la mia bocca la lode del Signore e benedica ogni vivente il suo santo nome, in eterno e per sempre. Signore, proclamano la gloria del tuo regno. Alleluia, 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 alleluia. Cristo doveva patire e risorgere dai morti ed entrare così nella sua gloria. Alleluia, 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 alleluia. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo disse Gesù ai suoi discepoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non come la dà il mondo, io la do a voi. Non sia turbato il vostro cuore e non abbiate timore. Avete udito che vi ho detto: vado e tornerò a voi. Se mi amaste, vi rallegrereste che io vado al Padre, perché il Padre è più grande di me. Ve l'ho detto ora, prima che avvenga, perché quando avverrà voi crediate. Non parlerò più a lungo con voi, perché viene il principe del mondo. Contro di me non può nulla, ma bisogna che il mondo sappia che io amo il Padre, e come il Padre mi ha comandato, così io agisco. Parola del Signore. È ancora attuale il messaggio che ci viene proposto dagli Atti degli Apostoli. Sembra che non siano passati tutti questi secoli. Ancora c'è questa difficoltà nell'annunzio della parola di Dio. C'è chi mentendo cerca di sminuire e chi dall'altra cerca di esaltare fuori misura. Ma il compito di coloro che annunziano la parola di Dio è quello di fare la volontà del Padre, di portare e annunziare la pace. Il regno di Dio è qui. Questo è il centro della predicazione. Questo è il centro dell'annunzio cristiano. Gesù è morto e risorto perché ha vinto il principe di questo mondo. È questa la volontà del Padre e questo è quello che noi dobbiamo dire e raccontare, oltre le difficoltà, oltre le prove. Ci sarà sempre qualcuno che ha qualcosa da dire in contrario, che cercherà di denigrare, di smontare, di dire sono tutte fandonie, ma se stiamo nella volontà di Dio, ecco che diventiamo anche noi annunziatori e testimoni.
perché noi abbiamo la pace, quella pace che nasce dalla certezza che Cristo ha vinto. Potremmo perdere in un certo qual modo, o come si dice, qualche battaglia, ma Cristo ha vinto e noi siamo dalla parte di Cristo, quindi siamo vincitori. Questo l'aveva colto in pienezza e noi vogliamo fregiarci di poter seguire questo esempio anche San Bernardino da Siena. Nel santo nome di Gesù si compiono cose grandi. Quel nome che viene invocato è quella forza, quella sicurezza, quella fonte della nostra vita. Il nome di Gesù basta per vincere il principe di questo mondo. Saremo ancora, è facile, è molto probabile che siamo messi alla prova. È facile che ci sia qualcuno che ha da dire contro. È facile che ci troviamo in situazioni difficili in cui non sappiamo bene cosa dire e cosa fare. Ma se invochiamo il santo nome di Gesù, ecco che dichiariamo apertamente la nostra appartenenza a Cristo e dichiarando la nostra appartenenza a Cristo passiamo dalla parte dei vincitori. Passiamo dalla parte di coloro che hanno scelto Cristo, che portano a compimento la loro vocazione, sia come ieri, abbiamo sentito nell'umiltà della questua, sia oggi come studiosi, come predicatori. Ognuno di noi ha il suo compito nel mondo. Invochiamo il nome di Cristo, dichiariamoci appartenenti a Cristo e saremo anche vincitori e testimoni della pace che il Signore ci ha lasciato. Pregate, fratelli e sorelle, perché questo mio e vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. L'offerta che ti presentiamo, Signore, purifichi i nostri cuori e ci ottenga, per intercessione di San Bernardino, la venerazione e l'amore verso il tuo santo nome. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona, giusta, renderti grazie e innalzare a te l'inno di benedizione e di lode, Dio onnipotente ed eterno. Sospinto dal soffio dello Spirito, il santo pastore Bernardino ha portato alle genti l'annunzio del Vangelo e i sacramenti della salvezza. Per questo segno della tua bontà, uniti agli angeli e ai santi, con voce unanime cantiamo l'inno della tua gloria. Santo, santo, santo il Signore, Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna nell'alto dei cieli.
Veramente santo sei tu, o Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza. E ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra, rendila perfetta nell'amore in unione con il nostro Papa Leone, il nostro Vescovo Claudio, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e nella tua misericordia di Lucia, Carminia e Mario. E di tutti i defunti ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe, suo sposo, gli Apostoli e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo, tuo Figlio, canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria, per tutti i secoli dei secoli. Guidati dallo Spirito del Signore Gesù e guidati dal santo nome di Gesù, insieme possiamo dire: Padre nostro, come in cielo e in terra, dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore, Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che dite ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati ma alla fede della tua Chiesa e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua messa, ma di soltanto comunione spirituale.
Gesù mio, credo fermamente che sei presente nel Santissimo Sacramento. Ti amo sopra ogni cosa e ti desidero nell'anima mia, poiché ora non posso riceverti nella Santa Comunione, vieni almeno spiritualmente nel mio cuore. Come già venuto, io ti abbraccio e mi unisco totalmente a te. Non permettere che io mi separi mai più da te. Eterno Padre, per le mani della Vergine Maria, ti offriamo il corpo e il sangue preziosissimo di Gesù Cristo per il perdono dei nostri peccati, in suffragio dei nostri defunti, per la conversione dei peccatori e per i bisogni della Santa Madre Chiesa. Amen. Fratello Sole, sorella Luna, numero 185. Preghiamo. Il pegno della gloria che abbiamo ricevuto, Signore, ci fortifichi e ci protegga, perché riuniti in terra nella lode del tuo nome, possiamo trionfare in cielo insieme con Lui. Egli vive e regna nei secoli dei secoli. O Dio, tu manifesti la tua onnipotenza soprattutto nella misericordia e nel perdono. E hai voluto che San Leopoldo ne fosse tuo fedele testimone. Così i suoi meriti concedi a noi di celebrare nel sacramento della riconciliazione la grandezza del tuo amore. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Lui che è Padre, Figlio e Spirito Santo. Nel nome del Signore andate in pace.
Nome dolcissimo 160. Nome dolcissimo, nome d'amore, tu sei rifugio al peccatore, tra i cori angelici e l'armonia. Ave Maria, Ave Maria, tra i cori angelici e l'armonia. Ave Maria, Ave Maria, del tuo popolo tu sei l'onore, poiché sei madre del Salvatore, tra i cori angelici e l'armonia. Ave Maria, Ave Maria, tra
Il gruppo Vega ha festeggiato i suoi 32 anni di professionalità e competenza. Crescere è importante per un'azienda solida nel territorio come Vega, che crede nella cultura della sicurezza, la quale incide nel contrastare il fenomeno infortunistico sui posti di lavoro. Un centro di addestramento per la sicurezza che, ricordiamo, si avvale della prima sala prove antincendio al coperto, inaugurata nel 2023, indispensabile per la sicurezza e la prevenzione degli infortuni. Festeggiamo 32 anni di attività formativa. Ci stiamo impegnando continuamente per cercare di diffondere ulteriormente la cultura della sicurezza, inserendo sempre nuove attività formative. Quest'anno abbiamo l'obiettivo di superare i 200.000 partecipanti ai nostri corsi e quindi questo è il nostro impegno per promuovere la cultura della sicurezza. Il fenomeno infortunistico è costante, non c'è una diminuzione negli anni, soprattutto negli ultimi 10 anni, quindi formare è importante per cercare di cambiare